Quelli di Puntarella Rossa? Puntarella si dice con la D, non con la T come dice a Roma. I veri romani siamo noi che viviamo a Roma, che non siamo cispadani come alcuni pensano. Quelli che stanno a Roma come a me da 50-60 anni e dopo un po' di tempo sbagliandomi e incazzendomi pure ho detto la birra, ho detto a mio figlio, guarda mi dai la birra con una R solo, dico porca puttana, che mi sta succedendo? Sto cambiando lingua e perché sto diventando romano anch'io, quindi vi consiglio di dire a quelli che stanno a Roma di venire qua, perché l'orecchietteria baffi ragazzi, non è una stupidetta e neanche un'astrozetta. Questa è una cosa seria che vale 60 anni di carriera. Vedrete questa faccia mia dappertutto, però sorriderete, mangerete e non potete telefonare qui perché tanto è la risata che leggerete le mie frasi, porca puttana, che non avete il tempo né di messaggiarvi né di massaggiarvi, ma mangete.